spiaggia, bruciano gli occhi, vedo nero, un taglio sulle labbra, cicatrici che non vanno via, scappo da un'altra casa che non sento mia, mi racconti la tua storia e l'acqua che è passata, come con le tue mani ti sei rovinata, quanto ti manca viola, l'acqua salata. Costruiamo castelli di sabbia solo per distruggerli. Contiamo le onde del mare per addormentarci, mancarci. Senti il vento soffia raramente, senti la mia